Buongiorno, buongiorno, mentre viene sul caffè vi do il benvenuto alla terza tappa di campionato, siamo a Bergoglio. Buongiorno ragazzi, siamo appena svegliati qua con Gabri, siamo qui a far colazione e siamo a Bergantino, pista nuova per noi, mai vista. Adesso facciamo colazione, ci uniamo un attimo i due neuroni che ancora ci rimangono e ci vediamo dentro per le qualifiche. Le volete le nostre qualifiche? Scrivetemelo sotto nei commenti come i veri youtuber. Stanotte ha piovuto un pochino, ha piovuto da 2 giorni che piove ininterrottamente, i lato pista sono degli acquitrini pieni di rane e vediamo un po' come va, ci vediamo dopo. Buongiorno, benvenuti alle qualifiche di Bergoglio o Bergantino come volete chiamarla. Problemi di accensione qua davanti. Piano. Respira. Qua di fianco il Team Honda e Paolone. Siamo pronti per queste qualifiche intense per vedere chi riuscirà a portare a casa la pole position. Adesso tiriamo un attimo. Puttana Eva! Vai Gabri, vai, spingi, cazzo, spingi, dentro, vai, apri, bravo Gabri, bravo, chiudi tutto, chiudi, chi lo sa com'è andata, sembra bene. Scopriremo adesso com'è andata. Andiamo dopo. Com'è andata Gabri? Ma, quello meglio. Giro lì molto bene. Few moments later. Siamo pronti per gara 1 di questa pista pongosa, più che pongo non ce n'è. Siamo quinti generali a 3 secondi dal primo, ma primi di categoria. Va bene, pronti per gara 1. Partenza numero 2, dai piccolina.
che staccata dal mondiale. Basta, lasciali andare. Va bene, magari in solitaria. Un po' lungo. Porco Dio, le mani. Bene, molto bene. Che durezza. Prima di categoria, quarto, quinto totale. Va bene, per ora gara 1 è andata bene. Vediamo dopo. One eternity later. Dopo una pausa eterna siamo pronti per gara 2 nella ridente Bergantino. È importante sopravvivere. così andiamo avanti. Ho detto, quando mi hai affiancato, ho detto ok, devo dare una sfida. Esatto, e infatti ero lì apposta, ho detto dai che lo sveglio un po'. Comunque è un grande, perché porco dissi con tappo è tappato qualcosa come il pezzo di E legno. infatti ho detto dai che gli diamo una sveglia, infatti dopo ti ho lasciato andare, no? Ho detto vai che è andato. Bravo. Ah! No, c'è tutto. Io lo faccio per terra, io mi
Sì, vedi che si è staccato un pezzo. Si è staccato? Sì, per l'audio. Ah, non l'ho mica visto. Non abbiamo l'audio, adesso ce l'abbiamo, siamo arrivati quarti totali, primi di categoria, molto bene. Ci vediamo sul podio, a dopo. Few moments later. Secondo! Allora Riccardo! Vai sul podio! Monta su! Vai sul podio. Primo Scotti Riccardo! Sì, in effetti questi sembrano un po' una lapide, cazzo. Voilà. Voilà. Bellissimi pantaloni. Hai visto? No. Bella. Boom. Bravi. Boom. Dov'è che ci vediamo? Malandrone. Malandrone? Ci vediamo al Malandrone. Va bene ragazzi, finisce qua anche l'appuntamento della terza tappa di campionato. Ci vediamo al Malandrone. E come al solito, solo gas.